A domani, a mai più. Vado a morire ogni sera, e mi uccide la notte, sognando i tuoi occhi. Viva e vibrante nel tuo luccichio, per poco ti perdi nel buio barlume. In catene rinchiudi la corona di quiete, che il falso dormir mi vuol conciliare. Serafica dea dalle stelle squarciate, e plumbe a nave in sede d'oceano, capricciosa mi turbi le ore di sonno, che al dio del sopire ho scaltro rubato. Sei nebbia di serpi in disteso riposo, che di veleno mi punge l'elettrico suono, che di gioia e di mare colore il pensiero, di un callo di cuore al ricordo d'amare. Solo ti attendo in sera inoltrata, consapevo il mi fingo del tuo freddo agire, che stiletto vermiglio crea nel costato, del nostalgico uomo a ragion di peccato. Danze gitane a tamburo sospinto, cerchio di fuoco e bivacchi di gente, che all'animo, vittima di tebe e ribelle, regala il suo sangue su scalini sbiaditi. Il giorno si desta, ed io ti rinnego, probo del vespro lontano da oggi, prono mi prostro allo specchio bugiardo, che dal pensier ta' lontana un giorno di più.